L'abbiamo preso! Corazzato nemico danneggiato! Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo acceso per bene! Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo acceso per bene! Dai colpo! Li abbiamo danneggiati! Siamo immobilizzati! Possiamo andare! L'abbiamo preso! Pensate! Guardate, basta! Sì. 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 Siamo appena aggraziati! Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Centrato! Vi con un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Corazzato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! L'abbiamo accenduto per bene! Colpito! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto! Un nemico distrutto!